Va ora in onda il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno e ben ritrovati al TG di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con ilsussidiario.tv. Di oggi, giovedì 30 luglio 2026. Gli Stati Uniti colpiscono l'Iran. 2 ore di raid contro decine di obiettivi dei Pasdaran, mentre la crisi raggiunge rotte e infrastrutture energetiche. In Italia il PIL sorprende, più 0,2% nel trimestre, più 1 su base annua. Crescita acquisita allo 0,8. È legge la detenzione domiciliare in comunità per detenuti tossicodipendenti e alcoldipendenti, con programmi, limiti e controlli. Sul diesel, dei 17 centesimi del taglio, ne arrivano meno di 12 sulla rete ordinaria e 9 in autostrada. Il Mimit invia alla Guardia di Finanza l'elenco degli impianti anomali. Il governo procede sul federalismo fiscale nonostante la mancata intesa in conferenza unificata. E nella sanità arriva l'ipotesi di contratto per quasi 600.000 lavoratori. Aumenti medi lordi fino a 240 euro per gli infermieri. Queste le notizie. Raid USA sull'Iran. Pasdaran colpiti, crisi più larga. 2 ore di raid e decine di obiettivi. Il comando centrale statunitense dice di aver colpito centri dei Pasdaran, siti per missili e droni e difese costiere. Washington la definisce una risposta ai lanci iraniani. La Giordania dice di aver intercettato 5 missili. La stampa di Stato iraniana segnala 3 morti a Qeshm, senza verifica indipendente. A Damietta un incendio ha coinvolto 2 navi del gas. Una società di sicurezza parla di un drone. L'Egitto conferma il rogo senza feriti, non la causa. La responsabilità resta ignota. Il Kuwait riferisce inoltre che un attacco iraniano ha colpito l'edificio di un'azienda cinese, uccidendo un lavoratore. L'escalation corre dalle basi alle navi e il conto arriva su energia e imprese. PIL sopra le attese, più 0,2% nel trimestre, più 1% annuo. L'economia italiana cresce poco, ma più delle previsioni. Secondo la stima preliminare Istat, nel secondo trimestre il PIL sale dello 0,2% sui 3 mesi precedenti e dell'1% su base annua. Il sondaggio Reuters si fermava a 0,1 e 0,7. La crescita acquisita sale allo 0,8. È il risultato annuo con PIL fermo nei 2 trimestri restanti, sopra lo 0,6 previsto dal governo. Non è un boom e il dato è preliminare, ma tra energia cara e instabilità l'Italia tiene meglio delle attese. I numeri hanno smentito la frenata più brusca. Domiciliari in comunità. È legge il percorso di recupero. Con 153 sì, 42 no e 82 astensioni, la Camera ha dato il via libera definitivo ai domiciliari per detenuti tossicodipendenti o alcoldipendenti. Riguardano, salve le esclusioni per i reati più gravi, pene anche residue fino a 8 anni. Servono programma terapeutico e controlli. Per il 2026 la copertura è di 500 posti. I 10.000 beneficiari evocati da Nordio sono una prospettiva pluriennale. La leghista Simonetta Matone ha indicato l'obiettivo. Non è svuotare le carceri, ma evitare che chi delinque, se tossicodipendente, ci torni. La pena resta, il recupero diventa sicurezza. Diesel, il taglio non viene applicato. Il Ministero manda lista distributori alla Guardia di Finanza. Se il governo taglia di 17 centesimi l'accisa sul diesel, alla pompa devono arrivare 17 centesimi. Secondo il Codacons, al terzo giorno, la riduzione media è invece di 11,8 sulla rete ordinaria e 9 in autostrada. È il calcolo dell'associazione, non una sentenza. Il Mimit, su indicazione di Adolfo Urso, ha inviato alla Guardia di Finanza l'elenco degli impianti anomali. Anomalia non significa frode, decidono gli accertamenti. Il beneficio fiscale deve arrivare ad automobilisti e autotrasporto, altrimenti il taglio resta nei comunicati e il conto agli italiani. Avanti sul federalismo fiscale. Il governo procede senza intesa.
Il governo non mette il federalismo fiscale in frigorifero. Su proposta dei ministri Calderoli e Giorgetti, il Consiglio dei Ministri ha deciso di proseguire nella delega sui tributi regionali e locali, senza l'intesa in conferenza unificata. La delega scade il 29 agosto. L'esecutivo procede, non ha concluso l'iter. Il nodo? Avvicinare entrate e responsabilità di spesa ai territori, salvaguardando perequazione e servizi essenziali. Le regioni contrarie temono nuovi divari. La Lega chiede che chi spende risponda ai contribuenti. Autonomia non è una cambiale in bianco, è responsabilità con conti leggibili. Il mancato accordo non può seppellirla. Sanità, contratto firmato. Agli infermieri aumento di 240 euro lordi. Aran e sindacati hanno firmato l'ipotesi di contratto dal 2025 al 2027 della sanità per 592.638 lavoratori. L'aumento medio è di 209 euro lordi al mese e sale a circa 240 per gli infermieri. Gli arretrati medi, calcolati al 31 ottobre, sono 1.226 euro per il comparto e circa 2.300 per gli infermieri. Lordo non significa netto e ipotesi non significa contratto già efficace. Servono certificazione e firma definitiva. Gli aumenti non risolvono organici e turni pesanti. Sono però necessari. Il servizio sanitario regge soltanto se riconosce chi lo fa funzionare. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. Fisco, meno burocrazia, imprese tra energia e incertezza. Per una piccola impresa, la tassa più irritante è spesso quella che non compare in dichiarazione. Ore perse, procedure sovrapposte, decisioni rinviate. Nell'intervista di Lorenzo Torrisi, pubblicata oggi da ilsussidiario.net, Augusto Patrignani di Confcommercio Forlì Cesena la chiama fiscocrazia. Non conta soltanto quanto si paga, ma quanto costa investire e programmare. Patrignani giudica positivo il taglio IRPEF al ceto medio. Più reddito può tornare nei consumi, ma mette a fuoco l'altra metà del problema. Commercio, ristorazione e alberghi assorbono rincari attraverso climatizzazione, refrigerazione e trasporto. Difendersi dalle oscillazioni di energia e carburanti è difficile. Se salgono i tassi, rincarano credito, mutui e debito pubblico. Il collegamento con le flash è diretto. Un taglio al diesel che si ferma prima della pompa non aiuta le imprese. Un aumento salariale può invece sostenere domanda e fiducia. E il negozio di vicinato, ricorda Patrignani, è lavoro, presidio sociale e sicurezza del quartiere. Meno tasse è il primo passo. Meno tempo divorato dalla burocrazia è ciò che permette a quel taglio di diventare crescita, anziché carta. Pasdaran e guerra. Cosa succede? La tesi di Ugo Tramballi sull'Iran. I raid americani hanno colpito il nervo militare dei Pasdaran. Per capire perché la crisi continua, però, bisogna guardare anche al potere che le guardie difendono dentro l'Iran. Nell'intervista di Paolo Rossetti, pubblicata oggi da ilsussidiario.net, Ugo Tramballi sostiene che il vero partito della guerra iraniano coincida con l'apparato politico, economico e militare dei Pasdaran. È la tesi dell'analista, non una certezza sulle intenzioni di tutto il regime. Secondo Tramballi, una guerra a bassa intensità rafforza le guardie, compatta il paese, ostacola il dissenso e protegge un sistema alimentato anche da isolamento e mercato nero. L'apertura al commercio globale ne ridurrebbe il controllo. Lo scontro conserva rendite e potere. Hormuz diventa così una leva su petrolio, gas e industria mondiale. I fatti mostrano lanci contro forze americane, attacchi a navi rivendicati da Teheran e nuovi bombardamenti USA. Non provano un disegno unico, ma rendono concreta la domanda di Tramballi. Chi guadagna dall'assenza di una pace stabile? Questa lettura non assolve Washington né cancella le differenze interne all'Iran. Fissa però un criterio. Finché il conflitto proteggerà più potere di quanto ne consumi, gli interessi armati batteranno gli appelli alla calma. E con questo si conclude anche il TG di Radio Libertà in collaborazione con il sussidiario.tv di oggi, 30 luglio 2026. Grazie di averci seguito e state con noi. Gli aggiornamenti proseguono sui nostri canali. L'appuntamento per una nuova edizione è per domani, sempre alla stessa ora e sempre sulle frequenze di Radio Libertà. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con il